Ed ecco dunque il tanto atteso video jukebox contenente tutte le otto canzoni in gara tra i cantanti emergenti o giovani del Festival di Sanremo edizione 2015. Cliccando sul volto di ogni cantante potrai ascoltare, su una nuova finestra del tuo browser, la canzone relativa. Una volta terminato l'ascolto, torna su questo video che rimane in background per riascoltare le altre canzoni del Festival. Ricordati di iscriverti al canale 25 e di vedere anche il jukebox dei cantanti BIG in gara al Festival di Sanremo edizione 2012. In alto da sinistra abbiamo Rachele con la canzone Io non lo so cos'è l'amore. Segue Giovanni Caccamo con Ritornerò da te, Amara con il brano Credo e poi Enrico Nigiotti con Qualcosa da decidere. Nella seconda riga, sempre da sinistra, puoi ascoltare Serena Brancale con la canzone Galleggiare, poi Cuzzo con il brano Elisa, Caligola con Oltre il giardino ed infine Shanty con la canzone Ritornerai. Grazie. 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 Grazie.